Va in archivio la ventiduesima giornata del Girone C di Lega Pro, pocherissimo del Bari che supera 5-2 il Rieti per i Galletti, il Rete Antenucci dal dischetto, Simeri autore di una doppietta, Neglia e il Neacquisto, Maita, mentre gli ospiti si iscrivono al tabellino con Del Regno e l'autorete di Bianco. Vittoria e rimonta per la Regina che supera 2-1 fuori casa il Bisceglie, Pugliesi avanti con l'Eterno e Bagua, Lo Iacono e Denis per i Calabresi che tirano un sospiro di sollievo. Secondo pari di fila per la Casertana che chiude 1-1 con la Virtus Francavilla, il bomber Castaldo per il Rosso Blu, rigore di Perez nel recupero per gli ospiti. Medesimo risultato anche nella sfida tra Catania e Potenza, Lucani avanti con Ferri, poi il definitivo pari di Curiale. Reti bianche tra Paganese e Sicula Leonzio che impattano 0-0 senza grandi emozioni, Tris della Ternana a Rente, Vandaggiato, Partipiglio e Mammarella per le fere, Vito Francesco targa per gli ospiti. Colpa esterno invece della Cavese che supera la Vibonese 1-0 grazie al timbro di spaltro nella ripresa. Nel big match di giornata col paccio del Monopoli che con Cupponi in pieno recupero trova tre punti a Catanzaro. I giallorossi in vantaggio con Fischnaller si erano fatti riprendere a nono dalla fine dal gol di Fella.